mi arrendo tu a Cristo il cuore do. Io da Lui solo dipendo da che Egli mi salvò. Io mi arrendo, io mi arrendo, tutto a te mio Salvatore, io mi arrendo, tutto a te ora mi arrendo, accetta la mia fe, prendi ora la mia offerta che depongo sul tuo altare. Io mi arrendo, io mi arrendo, io mi arrendo, io mi arrendo, tutto a te mio Salvatore, io mi arrendo, io mi arrendo, io mi arrendo, io mi arrendo, tutto a te mio Salvatore, io mi arrendo. Inchiniamo i nostri capi. Grande Dio, ti ringraziamo, Padre, poiché è un grande giorno per noi ed è un grande privilegio potersi tenersi qui dinanzi a te, cantare le tue lodi, Padre, e ascoltare la tua parola. Padre, l'atmosfera è nelle tue mani. Lascia che lo stesso Spirito Santo che ci ha portato questa parola possa ancora dispiegarlo dinanzi a noi mentre siamo radunati qui, affinché possiamo gioire e saltare nella tua presenza. Accordalo mentre siamo qui, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Leggeremo nel libro di Ecclesiaste, capitolo 3. Ecclesiaste, capitolo 3. Leggiamo dal primo versetto. Ecclesiaste è subito dopo il libro di Proverbi, sicuramente sì. Dopo i Proverbi abbiamo Ecclesiaste, capitolo 3. Leggiamo dal primo versetto fino al versetto 7. Per tutto c'è il suo tempo, c'è il suo momento per ogni cosa sotto il cielo. Un tempo per nascere e un tempo per morire. Un tempo per piantare e un tempo per sradicare ciò che è stato piantato. Un tempo per uccidere e un tempo per guarire, un tempo per demolire e un tempo per costruire, e un tempo per piangere e un tempo per ridere, un tempo per far cordoglio e un tempo per ballare, un tempo per gettare via pietre e un tempo per raccoglierle, un tempo per abbracciare e un tempo per astenersi dagli abbracci,
un tempo per cercare e un tempo per perdere, un tempo per conservare e un tempo per buttare via, un tempo per strappare e un tempo per cucire, un tempo per tacere e un tempo per parlare, un tempo per amare e un tempo per odiare, un tempo per la guerra e un tempo per la pace. Che profitto trae dalla sua fatica colui che lavora. Che Dio vi benedica. Amen. Accomodiamoci e che il Signore possa benedire ognuno di voi. Parleremo, siamo sempre nel libro d'Apocalisse e mi fermo molto su Apocalisse capitolo 5 perché abbiamo visto, per ricordare alcune cose, che il profeta William Branham ci ha detto che Apocalisse è un libro di simbolo e che per capire Apocalisse bisogna leggere i profeti e là riusciremo a capire i simboli, e abbiamo preso alcuni esempi che siamo andati avanti fino qui e abbiamo visto che il nostro fratello Giovanni aveva fatto Dio l'ha portato sull'isola di Patmos, e quando Giovanni era sull'isola di Patmos abbiamo visto che Giovanni, Dio l'aveva posto lì in mezzo ai serpenti, agli scorpioni, alle lucertole, e Dio l'aveva in mezzo alle rocce. E in tutto questo, mentre Giovanni era sull'isola di Patmos, a un certo momento Giovanni fu portato nel giorno del Signore. E quando siamo andati per cercare che cos'è il giorno del Signore, abbiamo visto che il giorno del Signore, secondo Marion William Branham, il giorno del Signore è Malachia 4. Perché in quel giorno, il giorno di Malachia 4, non sarà più, quando Malachia 4 si adempi, non sarà più la religione secondo il pensiero umano, non sarà più la religione, la Chiesa, secondo i precetti che l'uomo ha stabilito, ma sarà l'adorazione secondo il precetto di Dio. E abbiamo visto che William Branham ci ha detto che durante le epoche hanno avuto tempo, e l'abbiamo letto nell'opuscolo, l'Iddio potente svelato davanti a noi, prima di Malachia 4, che ha portato la realtà, la cosa vera. Branham dice nell'opuscolo, l'Iddio potente svelato davanti a noi, abbiamo avuto un giorno di oscurità, abbiamo avuto luce sufficiente nei riformatori, eccetera, per produrre chiese e denominazioni. Dunque nelle epoche i riformatori che sono venuti hanno portato un po' di luce, e quella luce, che cosa abbiamo fatto con quella luce? Abbiamo avuto luce sufficiente nei riformatori, eccetera, per produrre chiese e denominazioni e unirsi a loro e venire dentro e baciare i bambini, sposare i vecchi e seppellire i morti, eccetera, e vivere nella Chiesa. È quello che è stato fatto. Ma al tempo della sera vi sarà luce. Egli disse, al tempo della sera, e nessuna scrittura può essere infranta. E lo stesso figlio che sparse se stesso, Kenos, il giorno della Pentecoste, promise di fare la stessa cosa oggi. Dunque la stessa cosa. Dunque Malachia 4, dunque abbiamo visto che Giovanni fu portato nel giorno di Malachia 4. E quando Giovanni è arrivato al giorno del Signore, che è Malachia 4, ha visto uno che somigliava a un figlio d'uomo che camminava in mezzo ai candelabri. Perché la Bibbia dice che quando Giovanni fu portato al giorno del Signore, ha sentito una voce dietro a lui, e Giovanni ha detto, mi sono girato per vedere la voce che mi parlava. E quando Giovanni si è girato per vedere la voce che gli parlava, che cosa ha visto? Ha visto uno che somigliava a un figlio d'uomo. E ricordate che William Branham ci ha detto che noi dobbiamo prendere i termini che sono scritti nella scrittura. Giovanni, quando ha detto ho visto qualcuno che somigliava a un figlio d'uomo.
Giovanni non ha detto che era Gesù, ha detto qualcuno che somiglia a un figlio d'uomo. Sappiamo che un figlio d'uomo significa un profeta. E se noi torniamo nel libro di Daniele capitolo 7, vediamo che Daniele pure ha visto la stessa cosa. A un certo momento Daniele ha detto: qualcuno che somigliava a un figlio d'uomo è stato avvicinato all'antico dei giorni. E a quello uno gli è stato dato tutta la potenza, tutta la gloria, affinché egli possa giudicare la terra. Dunque, quando Giovanni era qui, ha visto qualcuno che somigliava a un figlio d'uomo, e Giovanni ha dato la descrizione di quella persona che aveva i capelli bianchi. Dunque, quando Giovanni l'ha visto, lui era nei candelabri. Ma Giovanni, lui si trovava più avanti. Lui era dietro a Giovanni, e Giovanni, quando l'ha visto, Giovanni non l'ha chiamato più sacrificatore. Giovanni ha detto che lui era vestito con i capelli bianchi. Dunque non era più un sacrificatore, è diventato un giudice. Dunque vuole dire che nell'epoca, vuole dire che qui c'è solo il giudizio. Lui è diventato giudizio qui perché la sposa è già qui. Perché Giovanni rappresenta la sposa. E Giovanni dice, lui aveva la cintura, non più qui, non aveva più la cintura qui come alla anca, ma la cintura l'ha spostato qui. Dunque non è più un sacrificatore. I capelli bianchi, i piedi di rame, gli occhi ruggenti con fuoco e tutte quelle caratteristiche. L'ho già predicato sopra, ma un giorno, se Dio ci dà la grazia, ritorneremo su queste cose qua. Perché, come l'ho sempre detto, siamo alla festa. E alla festa, più la festa va avanti, e la musica, William Branham dice nell'opuscolo Shalom, quando voi venite dovete entrare nel ritmo, e quando il ritmo cambia bisogna anche cambiare i passi di danza. Mentre hanno messo rock and roll, se tu vuoi ballare salsa non funziona. Bisogna cambiare i passi di danza. Quando la musica cambia, bisogna cambiare anche i passi, altrimenti tu sei fuori ritmo, e noi dobbiamo entrare nel ritmo del compositore. Dunque Giovanni si è trovato qui e abbiamo parlato di tutte queste cose. Poi Giovanni fu rapito, perché dopo è stato detto a Giovanni: sali qua su. E Giovanni fu portato in gloria. E Branham dice: ecco il rapimento di Giovanni. Abbiamo visto il trono, abbiamo parlato dei 4 esseri viventi, abbiamo parlato dei 24 anziani, tutte queste cose qua, e siamo arrivati a Apocalisse capitolo 5. E quando siamo arrivati al capitolo 5 di Apocalisse, abbiamo visto che Giovanni era lì quando hanno chiamato il parente redentore, e la voce ha detto: chi è degno di prendere il libro e di aprire i sigilli? E Giovanni ha detto: non c'era nessuno che poteva neanche guardare il libro, neanche toccarlo, perché non c'era nessuno. E William Branham ci ha detto che non è che gli angeli, Gabriele, Micaele, tutta la sfera degli angeli che non hanno peccato potevano prendere il libro, ma come gli angeli non sono della razza dell'uomo, non possono salvare l'uomo, perché quando Dio ha creato gli angeli non hanno detto facciamo gli angeli come noi, ma è l'uomo che è stato creato all'immagine di Dio. Dunque l'unica persona che può salvare l'uomo non può essere che Dio stesso. Allora che cosa ha fatto? E quando abbiamo letto quella scrittura, Giovanni si è messo a piangere. E quando Giovanni si è messo a piangere, a un certo momento l'anziano gli ha detto: Giovanni, non piangere, il leone della tribù di Giuda ha vinto per prendere il libro e aprire i sigilli. E Branham ci ha detto: ma perché Giovanni ha pianto? Giovanni non ha pianto perché lui, Giovanni, non era degno. Giovanni ha pianto perché se non c'era nessuno che prende il libro,
tutta la razza umana, tutto quello che Dio ha creato va perso e Satana avrebbe vinto la battaglia. E mentre Giovanni piangeva, a un certo momento l'anziano lui ha detto: Giovanni, non piangere, perché il leone della tribù di Giuda ha vinto per prendere il libro e aprire i sigilli. Amen. Perché nei sigilli, che cosa c'è nei sigilli affinché i sigilli siano così importanti? C'è qualcosa nei sigilli talmente importante per la razza umana. E notate che quando l'anziano ha parlato e che Giovanni si è avvicinato e che Giovanni ha detto ho visto, Giovanni si è girato, pensava di vedere un leone, ma ha visto un agnello sanguinante, un agnello come immolato. E Branham ci ha detto, vedete, Giovanni si aspettava a vedere qualcosa di grandioso, ma è sempre Dio nella semplicità. Amen. Come è sempre successo sulla terra, tutte le volte che Dio fa una promessa, noi l'aspettiamo grande, ma Dio la adempie nella semplicità. Yes. Come ci ha detto che un giorno egli verrà su un cavallo bianco, tutti noi ci stiamo aspettando un Dio, qualcuno che verrà su un cavallo bianco, ma non è come lo stiamo aspettando, ma è adempiuto quella scrittura. Amen. Ma non è un cavallo naturale, perché prima di iniziare abbiamo detto che Apocalisse è un libro di simbolo. Abbiamo detto anche che il millennium è una parabola, è un simbolo, e tutte queste cose qua le abbiamo studiate a fondo. E quando abbiamo preso il parente redentore, siamo andati a prendere la legge di Mosè, che ha posto, che Dio aveva messo nella sua parola, che un uomo non può perdere la sua terra per sempre, che avrà diritto di riscatto. Un uomo può diventare povero. Se capita che tu diventi povero e che l'unica cosa che puoi fare per vivere è di vendere il pezzo di terra che ti rimane, tu lo vendi, ma non è che quando tu lo vendi quella terra diventa per sempre per la persona che l'ha comprato, no. La terra sono riscattabili. Se tu vendi la tua terra e che qualcuno lo compra, se il tuo fratello vedi che quella terra lo dobbiamo riavere e che il fratello ha soldi, va a trovare la persona che l'ha comprato e dice voglio riavere la terra e lo voglio ridare a mio fratello. Colui che l'ha comprato non può dire di no. Prende i soldi e ridà la terra. Perché questa è la legge di Dio. Ma se nessuno viene per riscattare quella terra per te, arriverà un momento in cui il proprietario, colui che ha comprato la terra, deve lasciare comunque la terra all'anno del giubileo. Quando il giubileo arriva, si suona dopo 50 anni, la terra deve ritornare al suo vero padrone e non ha da pagare niente. Cioè, se tu compri la mia terra dopo 50 anni, tu devi sapere che al 50° anno tu devi prendere le tue cose per andare via. La terra ritornerà mia. È la legge di Dio. Lo possiamo rileggere affinché queste cose qua ritornano bene nella nostra mente. Prendiamo Levitico. Levitico. Mi sembra Levitico 23 o 24. Volevo andare un po' avanti oggi. Levitico 25, leggiamo dal versetto 23. Le terre non si venderanno per sempre,
perché la terra è mia e voi state da me come stranieri e ospiti. Perciò in tutto il paese che sarà vostro possesso concederete il diritto di riscatto dal suolo. Se uno dei vostri diventa povero, come Adamo, che ha venduto tutta la sua gloria, è diventato povero, e la sua eredità è passata nelle mani di Satana. Satana si è comprata la terra. Contro che cosa ha pagato Satana? Satana ha dato un po' di sapienza a Adamo e sua moglie e si è preso la terra. Ma la legge di Dio lo obbliga che Satana non può tenere la terra più di 6.000 anni. E so perché ho detto, ora lo vedremo. Se uno dei vostri diventa povero, versetto 25, e vende una parte della sua proprietà, colui che ha il diritto di riscatto, il suo parente più prossimo, verrà e riscatterà ciò che suo fratello ha venduto. Dunque il suo fratello più vicino, che ha lo stesso sangue come lui, stesso padre, un parente stretto. Versetto 26. E se uno non ha chi possa riscattarla per lui, ma giunge a procurarsi la somma da sé necessaria al riscatto, conterà le annate trascorse della vendita, renderà il più al compratore e rientrerà nella sua proprietà. Vuole dire che ha trovato i soldi, poteva ricomprarlo lui. Ma se non trova da sé la somma sufficiente a rimborsarlo, ciò che ha venduto rimarrà in mano del compratore fino a quando? All'anno del giubileo. E al giubileo riavrà possesso di questo terreno. Dunque, all'anno del giubileo, il sommo sacerdote passa su un cavallo e comincia a suonare la tromba. Quando suona la tromba, è il giubileo, se il terreno, se io l'ho venduto e che non ho soldi per riaverlo, aspetto 50 anni. Al 50° anno, il sommo sacerdote suona la tromba e io il mio terreno, tu lo devi lasciare. Non mi devi dare scuse, oh aspetta, devo vedere. No, tu devi andare via. È chiaro? Tu devi andare via. È per questo che Satana non sa più che cosa fare, perché non ha previsto il seguito. Ha distrutto tutto, pensava che la terra era sua. Ma la legge che è scritto qui nella parola, lui è anche opposto a lui. E quando abbiamo trattato questo, abbiamo visto che il 50° anno, leggiamo Levitico 25, leggiamo sempre versetto 8. Conterai pure 7 settimane di anni, 7 volte 7 anni, e queste 7 settimane di anni faranno un periodo di 49 anni. Poi il 10° giorno del 7° mese farai squillare la tromba, il giorno dell'espiazione farete squillare la tromba per tutto il paese. Santificherete il 50° anno e proclamerete la liberazione nel paese per tutti i suoi abitanti. Sarà per voi un giubileo, ognuno di voi tornerà nella sua proprietà e ognuno di voi tornerà nella sua famiglia. Dunque, quando il giubileo suona, ognuno deve tornare nella sua proprietà e ognuno deve tornare nella sua famiglia. Dunque ognuno deve ora ritornare alle sue origini. Se tu sei un figlio di Dio, tu riconoscerai la tua posizione. Tu ritorni nella tua divinità. Se tu vieni dall'inferno, tu ritorni all'inferno. Ognuno ritornerà nella sua proprietà. Se tu con il tempo hai avuto modo di invadere il campo dell'altro, ma quando il giubileo suona, tu devi andare via. E abbiamo visto che
che è stato detto che il sommo sacerdote deve suonare la tromba il 10° giorno del 7° mese. E abbiamo visto che la matematica di Dio è perfetta. È per questo che in Apocalisse 7, Apocalisse 10, scusatemi, Apocalisse 10, versetto 1 a 7, Cristo, che è il sommo sacerdote, ha gridato come un leone. E quando ha gridato come un leone, ha detto che il tempo non c'è più. E quando il tempo non c'è più, dove andiamo? Entriamo nell'eternità. E come Satana e la sua cricca non hanno le origini eterne, devono ritornare nella loro famiglia. E allora la Bibbia ha detto che Dio ha preparato lo stagno di fuoco per Satana e i suoi amici. Come Satana non ha per sé una casa propria, per aiutarlo abbiamo anche costruito un posto per lui, cioè la distruzione finale. È chiaro? Amen. Dunque, è lì che siamo arrivati. Dunque abbiamo visto che il parente redentore ha fatto la sua opera. E siamo andati anche a prendere la storia di Tamar, abbiamo preso anche la storia di Ruth e tutte queste cose qua. Se voi lo studiate bene, io credo che avrete gioia in queste cose qua. Ma oggi cercheremo di andare un po' più avanti. Leggeremo nell'opuscolo Dio è incompreso, dal paragrafo 161. Sapete, l'incomprensione ci mette in un sacco di guai. Molte volte in cui le persone dicono cose che ripetono da qualcun altro. Se voi sentite qualcosa, anche voi venite dietro il pulpito, lo predicate. Ma se non avete la rivelazione, prima o poi entrerete in difficoltà. Non dovete ripetere qualcosa che qualcun altro ha detto, se voi non avete la rivelazione prima. Amen. Altrimenti vi mettete in un sacco di guai. E per questo che quando abbiamo predicato il rapimento, quando abbiamo predicato il millennio, quando abbiamo predicato la vita eterna, quando abbiamo predicato Elia e Mosè, le persone ci hanno detto amen, è vero, ma dopo, perché non hanno capito, non avevano il nocciolo, che cosa hanno fatto dopo? Non sono potuti andare avanti, hanno venduto tutto quello che hanno sentito per accomodarsi nel gruppo, perché non avevano il nocciolo fondamentale. Sapete, l'incomprensione ci mette in un sacco di guai. Molte volte in cui le persone dicono cose che ripetono da qualcun altro quando non li hanno capiti. Ciò mette una persona nei guai. E avevo parlato l'altra volta di Erode. Erode non aveva capito quello che i re magi hanno detto. I re magi, quando sono arrivati a Betlemme, a Gerusalemme, hanno detto: dove è il re dei Giudei, che è appena nato? E Erode era entrato in preoccupazione. Ah, è nato un bambino che deve venire a prendere il mio trono? Ah, capire male quella scrittura. Che cosa ha fatto Erode? Ha ucciso tutti i bambini, da 0 a 2 anni. Avete capito? L'incomprensione. Sapete, l'incomprensione ci mette in un sacco di guai. Molte volte in cui le persone dicono cose che ripetono da qualcun altro quando non li hanno capiti. Ciò mette una persona nei guai. Credo che sarebbe buono per noi se solo aspettassimo finché capissimo quello di cui stavamo parlando.
Se Erode si era seduto per pensare, lui avrebbe capito che il bambino che era nato non era per uno scopo terreno per prendere un trono fisico, ma avrebbe capito che è per prendere il trono vero, che è l'uomo, il cuore dell'uomo. Ma Erode non l'aveva capito. E capire male una scrittura l'ha portato a uccidere degli innocenti. E oggi capire male il piano della redenzione porta tanti fratelli a fare il massacro, il genocidio spirituale. E queste cose qua succedono ancora oggi. Perché voi dovete capire il piano della redenzione. E Branham ci ha detto che voi dovete capire la matematica di Dio. Perché Dio ha fatto tutte queste cose che ha fatto. Perché c'è stato un Tamar. Perché c'è stato un Rahab. E abbiamo letto l'altra volta nell'opuscolo La piccola Betlemme, che ritorno sempre su queste citazioni qui. Branham dice qui: e quando abbiamo così fede, paragrafo 39, La piccola Betlemme del 58, e quando abbiamo fede così e iniziamo a pensare chi c'è dietro a tutto questo, qual è la molla principale che fa girare questa grande economia di Dio, troviamo che è lo Spirito Santo. È Dio che fa girare tutto questo. Perché Faraone doveva resistere a Mosè? Ha visto la potenza che Mosè aveva. Ma perché ha resistito? Perché non ha lasciato partire subito il popolo? Perché quando li ha lasciati per partire, subito, voi sapete che quando Giuseppe era in Egitto, i suoi fratelli venivano. Ecco Canaan. Ecco Egitto. Da qui a qui, i suoi fratelli su con un cavallo o con l'asino facevano 3 giorni di viaggio. Ma quando Mosè ha liberato i figli di Israele, come mai non hanno fatto questa strada? Questa strada potevano fare in 3 giorni, sono arrivati. Ma Dio ha permesso che iniziasse una guerra qui. E Dio ha detto, per non passare dove c'è la guerra, fate un giro dalla parte del Mare Rosso. Dio ha allungato la strada. Per fare 3 giorni, Dio ha allungato la strada e hanno detto, ok, passiamo per questa strada e arriveremo comunque, passiamo di qua, e 40 giorni arriveremo a Canaan. E sono partiti. Arrivati al confine, a Kades Barnea, Dio ha detto a loro, ok, prima di entrare nel paese, mandate delle spie. Erano già al confine. Potevano entrare a Canaan. Ma Dio che cosa ha detto? Mandate delle spie. Andate a vedere che cosa c'è quella terra e tornate a portare un resoconto. Quando sono tornati, alcuni hanno cominciato a criticare il rapporto. Dio ha detto, va bene, 40 giorni passa a 40 anni. Perché 40 anni? Perché non 30? Tutto questo fa parte della numerologia di Dio. Perché Kades Barnea? E poi se voi seguite dopo che Mosè è andato via e che hanno attraversato il Giordano, prima di attraversare il Giordano, sapete che il Giordano significa la morte. Se voi leggete bene la Bibbia, in Israele c'erano 12 tribù. 2 tribù hanno detto noi non vogliamo attraversare, vogliamo rimanere da questa parte qui. E 10 sono passati da qui. Perché doveva essere così? Tutto questo qua, c'è un simbolo in mezzo a tutto questo. Qual è quella grande economia? Quella molla che fa girare la grande economia di Dio. Troviamo che è lo Spirito Santo.
non è lasciato nelle mani degli uomini per compiere cose, ma nelle mani dello Spirito Santo. Ed egli è la molla principale che, se riesce a raggiungere il resto degli strumenti, funzionerà precisamente e manterrà esattamente il tempo di Dio. Dunque tutto sta funzionando correttamente secondo il piano di Dio. Perché tutto deve andare avanti così? Quando Giovanni, l'anziano, gli ha detto: guarda, il leone della tribù di Giuda ha vinto e ha preso il libro, perché l'anziano l'ha chiamato il leone? Perché non l'ha chiamato l'agnello? Abbiamo visto che quando Giovanni si è girato per vedere colui che era i candelabri, non c'era più sangue sul trono. Perché noi sappiamo che il trono nelle epoche sono i messaggeri che tenevano il sangue, erano le intercessioni. Paolo ha detto nella Bibbia: c'è un solo mediatore tra Dio e gli uomini, Gesù Cristo uomo. E ogni parola nella Bibbia deve essere presa correttamente. Ora leggiamo qualcosa qui. Nel primo sigillo, sapete, abbiamo letto Salomone. E Salomone dice: c'è un tempo per ogni cosa. C'è un tempo per amare e c'è un tempo per odiare. C'è un tempo per nascere e c'è un tempo per crescere. C'è un tempo per piangere e c'è un tempo per ridere. C'è un tempo per saltare e c'è un tempo per sedersi. C'è un tempo per ogni cosa. C'è un tempo che c'è ogni cosa. E voi vedrete che nella Bibbia Dio ha fatto ogni cosa nel suo tempo. E quando abbiamo studiato, abbiamo visto che c'è un tempo in cui lui, Dio, era il figlio dell'uomo. C'è un tempo in cui lui era il figlio dell'uomo. E quando l'abbiamo studiato, quando è che lui è stato chiamato, Branham dice: egli è figlio dell'uomo ed è morto sulla croce del Calvario per noi. Cioè è un profeta. C'è il tempo in cui lui ha fatto quel ruolo. È un ruolo. Quando cominceremo a vedere il leone che comincia a rompere i sigilli, parleremo di tutto questo. Poi c'è un tempo in cui lui è stato figlio dell'uomo. Abbiamo già predicato su tutte queste cose qua. C'è un tempo. Poi c'è un tempo in cui lui è stato figlio di Dio. E lui è stato figlio, io uso bene le mie parole, è stato figlio di Dio nelle epoche. Qui è stato figlio di Dio, non dico no, perché abbiamo già passato quel tempo. Ora parliamo al passato. Come lui era figlio di Dio nelle epoche della Chiesa e faceva il mediatore. Poi c'è un tempo in cui lui è diventato figlio di Davide. E quando diventa figlio di Davide, William Branham ci ha detto: il giorno in cui lo vediamo che lui diventa figlio di Davide, vuole dire che è il millennio. E quando abbiamo letto l'opuscolo, il Dio svelato davanti a noi, lo svelamento di Dio, Branham ci dirà che egli è figlio di Davide ora. Dunque non è che egli sarà, ma è già figlio di Davide mentre Branham era sulla terra. Cioè il millennio è un uomo. È Cristo il millennio. Ok. Allora, c'è un tempo per ogni cosa. E oggi vogliamo dire qualcosa nel primo sigillo. Paragrafo 51, nel primo sigillo.
Ora, i misteri del libro sono rivelati quando i sigilli vengono spezzati. Quando i sigilli vengono spezzati, i misteri che sono nel libro sono rivelati, perché il libro ci sono dei misteri dentro. Quando hanno chiamato per venire a prendere il libro sigillato, nel libro ci sono dei misteri. E Branham dirà i misteri che cosa sono? Sono dei nomi. Perché quando diciamo che il nostro nome è scritto nel libro di vita dell'agnello, non è che l'è scritto Frank, Juan, Maino, Lisi, Brenda, no. Branham dice i nomi sono dei misteri. E quando i misteri vengono rivelati, ognuno si vede nel mistero. Ah, è vero, alleluia, amen. Ecco il tuo nome è stato chiamato. È per questo che tutti non possono capire i misteri. La donna samaritana, quando il suo nome fu rivelato, è quando Gesù gli ha detto vai a chiamarmi tuo marito. Ah, non è, hai detto bene, ecco il suo nome, profondità, vedo che tu sei un profeta. Il suo nome fu rivelato, il suo nome che cos'è? Un mistero, perché viene dall'eternità. Quando ha visto Gesù ha detto allora siamo parenti, vedo che tu sei un profeta. E chi poteva saperlo? Perché lui, la donna viene dalla casa, conosceva i segreti della casa. Se lui ha potuto riconoscere Gesù come Messia, vuol dire che conosceva le caratteristiche del Messia. Allora il suo nome, ecco il suo nome. Sono dei misteri. Ora i misteri del libro sono rivelati, i misteri sono rivelati, dunque i nomi sono rivelati quando i sigilli vengono spezzati. Quando i sigilli vengono spezzati, allora vediamo i nomi. È lì che vediamo Paolo, chi era Paolo realmente. È lì che capiamo realmente chi è Lutero. È lì che cominciamo a capire, ecco la cosa. Paolo era un mistero. Il regno era un mistero. La gente non lo sapeva. Leggiamo un po'. E quando... Ora, i misteri del libro sono rivelati quando i sigilli vengono spezzati. E quando i sigilli sono completamente spezzati, il tempo della redenzione è passato. Quando i sigilli sono completamente spezzati, il tempo della redenzione è passato. Ora, i sigilli sono spezzati a metà o sono completamente spezzati? È la domanda che ogni fratello e ogni sorella si dovrebbe fare. Perché Branham dice qui, sono delle verità che sono scomodi e i fratelli si arrabbiano. Come potete dire queste cose qua? Ma è la parola di Dio. Gesù non può rimanere sul trono eternamente. Non è perché tu sei nato oggi che lui deve rimanere là. No. Non è perché tu sei peccatore che lui deve rimanere sempre là. No. Dio non dipende dal tuo tempo, ma dipende dalla parola. Amen. Amen. Gesù non era venuto secondo la teologia delle chiese, ma è venuto secondo il piano della parola. Amen. E noi dobbiamo prendere Dio nella parola. Noi non dobbiamo portare il nostro umanismo nella parola, no. Vediamo. Ora, i misteri del libro sono rivelati quando i sigilli vengono spezzati. E quando i sigilli sono completamente spezzati, il tempo della redenzione è passato. Amen. Quando i sigilli sono completamente spezzati, il tempo della redenzione è passato. Amen. Se questo non va giù a qualcuno, siamo qui per parlare. Perché nel profeta abbiamo risposto a tutto. Amen. E Branham dice alcune cose, le diciamo e non le spieghiamo affinché alcuni se ne vanno. Le facciamo a proposito e non è che le facciamo per essere... No, facciamo che alcuni se ne vanno. Yes. Lo facciamo a proposito che alcuni se ne vanno
che alcuni bestemmiano, che alcuni parlano male contro, così sono condannati per sempre. Quando i sigilli sono completamente spessati, il tempo della redenzione è passato, poiché l'agnello lascia il banco di intercessione per venire fuori e prendere i suoi diritti. Perché l'agnello è rimasto sul trono per fare intercessione? È rimasto sul trono per fare intercessione per i suoi diritti. Non l'ha fatto perché doveva farlo per piacere, no. Perché dietro ogni cosa c'è un guadagno. Gesù era morto perché Dio voleva fare gratis? No, per uno scopo. Per redimere la razza di Adamo, non tutti. No, perché Dio ha amato Giacobbe ed ha odiato Esau. L'agnello è rimasto sul trono per fare l'intercessione per i suoi diritti. Branham ci dice nell'opuscolo La breccia tra le epoche che i diritti di Dio sulla terra sono i suoi figli. Amen. Come mai lui è rimasto sul trono? Il trono qual è? Che cos'è il trono? Parliamo un po' e poi rileggiamo questo. Quando Paolo era sulla terra, Paolo era uno di quei troni, era uno dei troni, perché ne abbiamo avuto 7. Paolo, Ireneo, Martino, Colomba, Lutero, Wesley e Branham. E quei 7, le 7 stelle, che sono i 7 troni, nel quale il sangue è rimasto per le 7 epoche della Chiesa. E questo qua, se andate nell'Antico Testamento, Aarone aveva già lasciato il simbolo di tutto questo. Paolo apportava il sangue per la gente della sua epoca. E che cosa era il sangue di cui stiamo parlando? Non è il sangue chimico, no. Il sangue qui è lo Spirito Santo, cioè la parola. Quando il cavaliere sul cavallo bianco era uscito nella prima epoca, è venuto con una dottrina per distruggere l'opera di Dio. Allora Dio ha mandato Paolo per andare contro quell'insegnamento. Satana è venuto con un insegnamento e ha cominciato a predicare quella cosa qua nelle chiese. Allora Paolo viene per proteggere i figli di Dio sulla terra. Paolo comincia a predicare qualcosa contrario a quello là, e i figli di Dio crederanno a Paolo perché sono eletti nel loro cuore, come la donna samaritana è scritto. Beh, ma perché quello che sta dicendo? Non lo sappiamo, ma abbiamo capito che Paolo è vero. E non andavano più nelle chiese di là e si sono attaccati alla dottrina di Paolo. È Dio che proteggeva i suoi eletti al tempo di Paolo. Amen. Lo leggeremo nei giorni prossimi, leggeremo. Ha protetto la gente, la sposa a tempo di Paolo è stato protetto dagli insegnamenti di Paolo. Al tempo di Lutero, fino al tempo di fratello Branham. Ma dopo loro, ora Cristo Santo scende sulla terra. Lascia il banco per venire ora a reclamare i suoi diritti. Piano piano arriveremo. Ho detto che in Apocalisse capitolo 5 rimarremo un po' morti. Ora i misteri del libro sono rivelati quando i sigilli vengono spessati. E quando i sigilli sono completamente spessati, il tempo della redenzione è passato. Poiché l'agnello lascia il banco di intercessione per venire fuori e prendere i suoi diritti. Egli era un mediatore in quel frattempo. Ma quando avviene la vera rivelazione sui sigilli, man mano che si cominciano a spessarsi,
l'agnello si fa avanti dal santuario, cioè secondo la parola. Noi questo l'abbiamo letto l'altra sera. Egli venne fuori da lì in mezzo e prese il libro. Così egli non era più mediatore, poiché essi lo chiamarono perfino leone. Quando egli prende il libro, Branham dice che non è più mediatore, è diventato il leone. Vai a giocare con il leone ora. Quando egli diventa leone, non è più un agnello. Con un agnello puoi fare quello che vuoi. I soldati romani l'hanno schiaffeggiato, non ha detto niente. I soldati romani hanno spuntato su di lui, non ha detto niente. I soldati romani gli hanno messo una spina sulla testa, non ha detto niente. Ma quando è diventato il leone, vai a mettere il tuo dito nella bocca del leone. Vai, provaci. Così egli, Branham dice, l'agnello si va avanti, dice, egli era un mediatore in quel frattempo, ma quando avviene la vera rivelazione sui sigilli, man mano che si cominciano a spezzarsi, l'agnello si fa avanti dal santuario, cioè secondo la parola. Noi questo l'abbiamo letto l'altra sera. Egli venne fuori da lì in mezzo e prese il libro. Così egli non era più mediatore, poiché essi lo chiamarono perfino leone. E quello è il re. E allora egli non è più un mediatore. Quando egli lascia il trono e viene con il libro e comincia a spezzare i sigilli, il tempo è cambiato. Dovete sapere che la stagione è cambiata. Quando passiamo dall'estate in inverno cambiamo vestito, vero? Quando passiamo dall'inverno a primavera, quando c'è l'estate, no, quando c'è l'inverno mettiamo la camicia, mettiamo, come si chiama, maglione, mettiamo la giacca. Quando arriva la primavera, che cosa facciamo? Togliamo la giacca, teniamo il maglione e la camicia di sotto. Quando arriva l'estate, che cosa facciamo? Togliamo il maglione e teniamo solo la camicia. Ogni cosa a suo tempo. È duro. In estate non puoi vestirti come in inverno. Tu morirai. Dunque c'è un tempo per ogni cosa. Ma la gente vuole che lui rimane sempre l'agnello. Ma egli non sarà sempre agnello, fratello. Branham dice qui, ma quando avviene la vera rivelazione sui sigilli, man mano che si cominciano a spezzarsi, l'agnello si fa avanti dal santuario. Cioè secondo la parola. Noi questo l'abbiamo letto l'altra sera. Egli venne fuori da lì in mezzo e prese il libro. Così egli non era più mediatore, poiché essi lo chiamarono perfino leone. E quello è il re. E allora egli non è più un mediatore. Quando egli prende il libro, a meno che non ha ancora preso il libro, tutto va bene. A meno che non ha ancora aperto i sigilli, tutto va bene. Ma se noi diciamo che i sigilli sono aperti e che lui ha già preso il libro, il tempo di essere mediatore è finito. Quel tempo è finito. Ah, fratello Frank, se è così, non c'è più nessuno di salvato, non l'ho predicato così. Ma dobbiamo riconoscere prima che la mediazione è finita. E poi andiamo dal profeta. Ah, se la mediazione è finita, noi che siamo nati dopo, che ne è di noi allora? Perché quando sono arrivato in Italia c'era una dottrina che diceva che tutti quelli che sono nati dopo 63 non sono salvati. Io sono nato dopo 63, ma io credo questo messaggio e credo che sono salvato.
Ma perché quella dottrina ha fatto tanti? L'hanno portato avanti i fratelli per tanti anni e oggi lo predicano ancora. Ma dentro c'è una verità. Hanno preso una parte della scrittura e l'altro l'hanno messo da parte. Quando hanno detto che il tempo della mediazione è finita, è vero. Perché se i sigilli sono aperti, Branham lo dice qui. L'abbiamo letto e ce ne sono migliaia di citazioni in cui lui lo dice. Ma l'altra parte, perché William Branham dice un'aquila non ha un solo ala, deve avere 2 ali, non è così, altrimenti non possiamo volare. Dunque bisogna mettere ogni cosa al suo posto. E penso che vi avevo letto una volta, speriamo un po' se lo trovo qui. Vediamo un po' se lo trovo, poi mi fermo perché no, come l'ho sempre detto, mi piace sempre. Nel paragrafo, mi sembra 35 del testo sigillo, lo prendo rapidamente. Testo sigillo, paragrafo 35. Vediamo un po' se riesco a prenderla di qui. Testo sigillo, vediamo un po'. Non so se riuscirò a trovarlo velocemente. Il testo sigillo, paragrafo 35, non riesco a trovarlo qui, ma vediamo un po' se lo trovo qui. Leggiamo un po' il profeta. Leggiamo dal paragrafo 34 e poi ci fermiamo. Ora, e lì Giovanni... Leggiamo un po', che Dio mi aiuta a prenderlo bene perché non riesco. Ecco il leone di Giuda ha prevalso, egli può prendere il libro ed aprirlo. Così egli si voltò per vedere un leone e invece egli vide un agnello. L'anziano chiamò e disse: un leone ha prevalso. Però quando egli venne a guardare, esso era un agnello che veniva fuori dal trono. Ora, egli non aveva mai notato, seguite bene, egli non aveva mai notato quello prima. Perché? Perché egli era stato là dietro facendo la sua opera di mediazione. Poiché egli stava sanguinando per il popolo, intercedendo per il popolo fino a che quella ultima anima, la quale era stata messa sul libro della vita dell'agnello prima della fondazione del mondo, venisse dentro. Di essi là ce ne sarà solo una certa quantità, tutto qui. Quello è tutto. Gli altri non vogliono nemmeno venire dentro. Essi non hanno alcun desiderio di venire dentro. È come l'H di Noè. Tutti non hanno voluto venire dentro, ma quelli là che sono predestinati a entrare dentro sono entrati. Quando l'ultima anima è chiamato, lui si alza dal trono. Che sia già nato sulla terra o non è nato, dopo che l'ultima anima è entrato, lui si alza. Ok? Scendiamo, paragrafo, leggiamo. E così dunque, quando quella ultima anima viene dentro, allora il tempo della redenzione è finito. Allora l'agnello viene avanti per reclamare i suoi diritti su ciò che gli ha redento, e ciò è tutta la creazione,
La terra e ogni cosa appartiene a Lui. Quando Apocalisse 10 suona, la terra, tutto quello che è stato rubato, deve ritornare a Lui. Vedete? Egli l'ha redenta col suo proprio sangue. E quando egli viene avanti per prendere questo libro, per aprirlo, ebbene, essi furono giovani, non pianse più. Ed egli guardò, e questo agnello era un agnello ucciso. Esso era stato ucciso, però esso era di nuovo vivo. E ora noi abbiamo visto che un agnello ucciso è un agnello sanguinante dappertutto. Esso è stato ucciso. Dopo che esso fu ucciso, esso risorse di nuovo. Esso era seduto sul trono là dietro al trono, in questo modo, intercedendo per tutte quelle anime che sarebbero venute. Ha fatto l'intercessione per le anime che sarebbero venute. Poi si è alzato. Dunque tu non hai bisogno di nascere prima. Tu puoi nascere oggi. Se il tuo nome era nel libro, lui ha già fatto l'intercessione per te. Tu sei sulla terra. Quando io predico, se tu sei un eletto, tu dirai amen e sei salvato, punto e basta, perché non c'è più bisogno di niente. Sei già stato redento. Ma lui non è più là oggi per fare l'intercessione, perché ormai è diventato giudice. E il giudice chi è? Chi è l'uomo a i capelli bianchi oggi? Verrà qualcuno con un cappello bianco sulla terra? No. Il giudice con i capelli bianchi chi è? Siamo noi. Perché il giudizio lo facciamo noi tramite la predicazione della parola. Perché quando voi leggete la parabola della zizzania e del buon seminatore, che cosa ha detto Gesù? Gesù ha detto che egli manderà i suoi angeli per venire a fare la separazione. E molti stanno aspettando che vengano degli esseri con gli ali per venire per separare. Branham mi ha detto che un angelo è un messaggero. Dunque è un uomo. E come ha fatto Branham a fare la separazione? Con la predicazione della parola. Come ha fatto Gesù la separazione? La predicazione della parola. Come Mosè ha fatto la separazione? La predicazione della parola. Come l'ha fatto Lutero? La predicazione. Wesley? La predicazione. Dunque la separazione, il giudizio, la separazione tra la zizzania e il buon seme, come lo facciamo? Tramite la predicazione della parola. Amen. Dunque non vi aspettate che un giorno ci sarà un trono dove ci metteremo tutti in fila. E dirà uno a destra, no, non esiste niente così. E non avverrà mai. Perché tutta la Bibbia è scritta in parabola. Dunque ricordatevi che il trono, lui non è più un mediatore oggi. Ma se tu, prima che lui lasciate il trono, al tempo di fratello Branham per aprire i sigilli, se tu eri un eletto, il tuo nome si è stato pronunciato negli opuscoli. E quando tu ascolterai questo, tu direi solo amen. Punto, basta. Ma se tu non sei nel libro, il tuo nome non sarà mai chiamato, tu sarai un membro di chiesa, i tuoi orecchi sono bucati, tu non puoi ritornare nella tua proprietà, perché terra non ne avevi prima, avevi rubato la terra, come Satana. Ora abbiamo creato l'inferno per te, per buttarti dentro, perché la terra è per la razza di Adamo. Che Dio vi benedica. Inchiniamo i nostri capi. Padre, ti ringraziamo per la tua parola, per la gioia che li porta ai nostri cuori, Padre. I giorni sono ancora dinanzi a noi. Vediamo gli avvenimenti che stanno avvenendo sulla terra, Padre. E ogni cosa, Padre, conferma la tua parola e porta gioia ai nostri cuori, Padre. Poiché, come l'ha detto il nostro fratello Gesù quando ha visitato la terra, ha detto che quando vediamo tutte queste cose, di alzare la testa, e noi siamo contenti perché tutte queste cose stanno avvenendo, Padre. Grazie per ogni cosa, lasciamo il resto nelle tue mani, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Che Dio vi benedica.